Oggi l'informazione è tale per cui guai a te se dici che Monti non va bene. Io non sto dicendo che Monti non va bene, sto dicendo che questo gruppo di persone finora ha fatto gli interessi di pochi. Mi state dicendo esiste una lobby, un complotto eccetera eccetera, non c'è bisogno, loro erano i consulenti dei poteri forti che si chiamava Banca Intesa, che si chiama tutte quelle società che hanno lavorato da corollario finora e hanno conquistato le maggiori commesse e quant'altro eccetera, hanno fatto le migliori speculazioni quindi una di queste qual è? Che noi permettiamo che il governo ci sia, ma non possiamo permetterci, non vogliamo far parte di questa coalizione politica che si pone e si propone. Per questo io ho detto tranquillamente a Monti, guardi, io sottosegretario non lo voglio, della coalizione politica non voglio far parte e voglio comportarmi avendo come riferimento San Tommaso invece che Santa Lucia. Santa Lucia, poverina, doveva votare a occhi chiusi. Io ti dico, oggi ci sia un governo, ti vedo giorno per giorno quel che vuoi fare e non ti ostacolo? No, chi l'ha detto che non ti ostacolo? Voglio fare la sentinella lì dentro, voglio andare lì a fare proprio la sentinella, perché voglio vedere provvedimento per provvedimento che cosa fa. Gli ho anche detto, a mio avviso, dovresti fare la legge del buon esempio. Questa volta il conto non devi fare come quando facevi il consulente, non lo devi far pagare al 90% degli italiani che hanno il 10% di ricchezza, ma devi pagare all'esatto contrario. Non ti devi comportare questa volta. Al 45% che c'è il 10% delle ricchezze. Questa volta, per favore. Cioè, scusi, il 10% che c'è il 45% delle ricchezze. Questa è la situazione. Il concetto è questo, che Monti, voglio dire, è vero che ha fatto una grande battaglia con diciamo così, i telefonini e quant'altro americani, ma è anche vero che la concorrenza italiana non l'ha vista, soprattutto per quanto riguarda l'informazione. Oggi come oggi, la televisione. Oggi come oggi, il futuro e la credibilità di questo governo, specie perché c'è il 2 Monti-Passera, si gioca proprio sulle prime battute che farà sul conflitto di interessi. E il primo, la dico subito una. Fra qualche settimana si deve rifare il consiglio di amministrazione della RAI. Lui, Passero Monti, devono nominare un nuovo membro del consiglio di amministrazione. Se ci rimettono qualcuno che rappresenta sempre quella parte e non che rappresenta la società civile, che rappresenta il mondo delle televisioni private, il mondo della rete e quant'altro, allora vuol dire che il buongiorno non si vede al mattino. Si parla, anche Monti ha parlato molto dei giovani, del futuro dei giovani, cioè non ne ha trovato uno al governo meno di 60 anni, insomma. Ecco. Io insisto nel dire che bisogna andare al più presto alle elezioni, ma alle elezioni è necessario andarci questa volta con una legge elettorale che abbia dei presupposti ben chiari. Primo, i condannati non devono essere candidati. Il secondo, dovrebbe valere quest'altra regola. Coloro che sono sotto processo non devono poter assumere incarico di governo, ma soprattutto non bisogna permettere le candidature né all'assunzione di responsabilità pubblica a coloro che sono incompatibili o ineleggibili, stabilendo alcune regole fondamentali. I condannati, per esempio, una regola, i condannati... Ma chi lo fa questo? Monti lo fa? Siccome Monti, il concetto è questo, per questo dobbiamo andare alle elezioni, per questo dobbiamo fare la legge elettorale, per questo abbiamo raccolto 1.200.000 firme, perché è arrivato il momento in cui il cittadino si deve riappropriare di democrazia diretta. I troppi conflitti di interessi che stanno all'interno di questo sistema fa in modo sempre che tutelano sempre pochi. Io vorrei una legge elettorale che permetta ai cittadini di scegliere chi mandare in Parlamento e soprattutto chi mandare a casa. Questa è la cosa fondamentale. Vorrei innanzitutto una temporaneità degli uffici, degli incarichi elettivi, in modo che ci sia un ricambio fisiologico e generazionale.